5 giorni di giro in mountain bike lungo il grande anello dei Monti Sibillini tra Umbria e Marche, nei luoghi dove vive ancora il lupo. Partenza! Purtroppo già a Visso non possiamo attraversare il centro, che è devastato dal terremoto del 2016. Fa un po' impressione vedere tutte queste macerie ancora dopo 2 anni, però noi cerchiamo di passare il più silenziosamente possibile, il più discretamente possibile, e iniziamo a salire verso i Monti Sibillini. Il Parco Nazionale dei Monti Sibillini è stato istituito nel 1993 e il GAS, il grande anello dei Sibillini, si sviluppa tutto all'interno del territorio del parco. Stiamo arrivando alla rocca che domina Visso. Subito dopo un single trail fantastico in mezzo al bosco pianeggiante, ora si inizia a salire sempre su single trail, e qualche pezzettino io l'ho fatto anche a spinta, però è fattibile con un allenamento decente e non come il mio, è fattibile. Arrivati a 1000 metri e adesso andiamo al santuario del Mercereto, che è questo qua che si vede lì in lontananza. Prima foratura del giro, ma c'era Mauri super attrezzato, abbiamo risolto ed ora si riparte. Oh. Primo gregge di pecore sorpassato con 4 pastori abruzzesi o maremmani che difendevano il gregge. Nala è stata bravissima, anche loro hanno difeso il loro gregge, abbaiato un po', ma non si sono avvicinati più di tanto, è andato tutto bene. Qua in bici si va poco ma si mangia tanto, ci sono le more pronte. Sembra arrivare un diluvio, vediamo se riusciamo a schivarlo, se ce lo prendiamo in pieno. Abbiamo deciso di tornare, di fare marcia indietro, scappare dal temporale. In realtà ci fermiamo qua, aspettiamo, il temporale sembra attraversare proprio la vallata che c'è davanti dietro di me adesso, davanti era prima davanti a me, e quindi aspettiamo un po' e vediamo se riusciamo a sfuggire a questo temporale, lampi, fulmini, tuoni e saette pure. Trovato riparo al rifugio Ernesto, che è in realtà un piccolo bivacco, però ci dà riparo dal temporale, anche se in realtà forse ce lo schiviamo lo stesso, perché qua dietro, mentre dall'altra parte c'è quasi il sole. Manca pochi chilometri la discesa e poi saremo arrivati alla conclusione di questa prima tappa. 6, 6, 4. Ci siamo fermati un attimino perché stava per diluviare e infatti intorno a noi è tutto nero, e adesso siamo quasi di nuovo sulla traccia verso il rifugio del Tripio. E alla fine, dopo tanto fuggi l'acqua la prendiamo lo stesso. Piove, qua sotto c'è il lago e noi questa notte dormiremo in riva al lago, praticamente a Fiastra, e adesso si scende giù per questa strada che poi diventerà sentiero fino alla meta finale. Io devo però mettermi ancora la ventina, l'antipioggia. Finale bagnato, finale fortunato. Bene, abbandoniamo il lago di Fiastra e saliamo verso Podalla, la frazione. La strada per ora è asfaltata e dopo diventerà sterrata fra un po'. Com'è per Aspera? Per Aspera. Per andare alle stelle di farti ad Astra, ah ok, per vedere i paesaggi, cioè questo è toccare a pennello. Per la bici.
questo piccolo deltaplano che ci sta arrivando addosso. Il parco è compreso tra due regioni, l'Umbria e le Marche, nelle province di Ascoli Piceno, Macerata e Fermo per le Marche e di Perugia per l'Umbria. Arrivati al punto di quota massima di giornata intorno ai 1550, adesso piano piano scendiamo, ma ci sarà un costante saliscendi per spostarci verso il rifugio Città di Amandola e poi scendere verso Montefiorito. Quando Bendo e Vero trovano una mappa non c'è speranza, tocca aspettare. Arrivati al rifugio Città di Amandola, adesso ci concediamo una fetta di torta. Ultima risalita di giornata e poi sarà una picchiata fino a Montefiorito o quasi. Stiamo guerreggiando con i tafani che sono a centinaia in questa vallata. Nala è completamente assalita e anche noi un pochettino. Ripartiti oggi da Montefortino. E qua adesso abbiamo fatto già una salita bella impegnativa su asfalto, adesso proseguiamo su sterrato verso il sentiero dei mietitori, verso Sossasso. Arriveremo probabilmente nei pressi del rifugio della Sibilla o forse un po' prima e poi gireremo per andare verso Balzo, meta di oggi. Come al nostro solito, anziché pedalare preferiamo mangiare e allora ci siamo fermati qui in un posticino a Isola San Biagio sopra Monte Monaco a mangiare un panino con il ciauscolo io e col salame vero e Nala anche poi il formaggio piccante. Faccio vedere che a ma è rimasto gran poco, è un salame a pasta fine. Questo è quello che è rimasto del panino, del mega panino che ci ha fatto la signora. Che salita ragazzi, sotto il sole, sterrato bianchissimo che riverbera, dà quasi fastidio agli occhi. E io arranco dopo il panino al ciauscolo. Diciamo che il sentiero dei mietitori non è iniziato proprio tranquillo. Dopo la spinta iniziale il sentiero dei mietitori ci sta dando delle belle soddisfazioni, un saliscendi divertente in single trail. Speriamo che continui così. Rampa a spinta. Abbiamo lasciato Balzo, adesso stiamo salendo ai piedi del Monte Vettore per raggiungere la forca di Presta, la salita in asfalto fino a... Adesso abbiamo passato Colle Luce, paesino devastato dal terremoto, e andiamo a riprendere il sentiero dei mietitori.
sta per infuriare la battaglia, dobbiamo darcela a gambe. Romani, Celti e Greci. È giusto Greci? Grechi? Scateniamo l'inferno. Scateniamo l'inferno. Che figo ragazzi, sto single trail in quota che taglia la montagna, bello bello. Il single trail è diventato una strada, però c'è un sacco di fango, adesso vediamo di non infangarci, di non rimanere lì. La montagna più alta che abbiamo costeggiato durante il nostro gas in mountain bike è il Vettore, che sfiora quasi i 2500 metri, 2000 in realtà è 2476 metri. Passati sotto il monte Vettore, in un tratto dove sopra c'erano delle rocce, infatti la strada in 3 punti circa era un po' disastrata, un po' franata. È stata un po' un'avventura, ma niente di troppo impegnativo e ce l'abbiamo fatta. Ora stiamo dirigendoci verso la forca di Presta. Abbiamo appena superato la forca di Presta, che divide la provincia di Ascoli Piceno, di Fermo, da quella di Perugia, quindi le Marche dall'Umbria, e appunto divide le Marche dalla piana di Castelluccio. Noi però non convinti, non contenti, abbiamo preso una sterrata e stiamo salendo per fare tutte le coste, la costa dei monti in quota. Oggi è davvero la giornata della grande bellezza. Guardate che magnificenza alle mie spalle, il monte Vettore e tutti questi prati, questi pascoli sconfinati, pochissima gente, a parte un pochettino sulla forca di Presta, ma davvero poca cosa, e tutto il resto è uno sconfinato verde con l'azzurro del cielo. Ripartiti dopo aver bevuto la birra 1452, la birra artigianale del posto, e devo dire che le gambe non girano più. Adesso ci sarà ancora un bel po' di salita o almeno qualche saliscendi e sarà durissima riprendere, però è bello così. La birra 1452 perché è fatta con prodotti di Castelluccio di Norcia. Abbiamo assaggiato quella al farro e quella alle lenticchie, notevoli, adesso si sentono tutte nelle gambe. Ultima giornata, ripartiamo da Castelluccio e arriveremo oggi a Visso, c'è una salitella e poi tutta discesa giù fino al fondovalle. Tosto questo pezzo, tosto, davvero tosto. Siamo arrivati a cima a Coppi del gas del Grande Anello dei Sibillini, siamo a quota 1800, la giornata è un po' così, un po' uggiosa, il Vettore è incappucciato, ma noi pedaliamo imperterriti. Il nostro anello in mountain bike si è snodato su circa 150 km con 5000 metri di dislivello. E siamo praticamente arrivati a Visso, là c'è la torre in lontananza. Noi abbiamo imboccato in fondo alla strada praticamente un sentierino che in realtà è molto brutto e non è pedalabile neanche in discesa, e vabbè, comunque adesso ci rimetteremo subito sulla strada sterrata che porterà al punto finale del nostro viaggio sul Grande Anello dei Sibillini.